In America del Sud la musica ha accolto gli elementi di diversa origine, dalla popolazione india, dai colonizzatori spagnoli e portoghesi, dai numerosissimi schiavi africani. Mentre nelle Ande prevale l'influenza india, nelle zone costiere del Brasile o dell'America centrale è forte l'influenza dei ritmi sincopati e delle forme esecutive degli schiavi africani. Inoltre si sono mescolati i generi del Sud e Centro America in un continuo scambio anche con l'Europa e gli Stati Uniti dall'Ottocento ad oggi. In comune ci sono gli strumenti, vari tipi di chitarre e xilofoni, violino, flauto, le antare, dette anche flauti di Pan, costruite unendo tubi di canna o di argilla di diverse lunghezze, la chena o flauto dritto, a 3-4 fori, il pincollo o flauto a becco di varie dimensioni, le concas o conchiglie suonate con un corno, tamburi a due pelli detti bumbo, i tamburi e i sonagli di vario genere. Il charango è uno strumento a corde simile alla chitarra con 5 coppie di corde e una cassa di forma convessa derivata dal guscio di armadillo. La musica andina coincide grosso modo con l'area dominata dagli Incas prima del contatto europeo e ha le proprie radici nella tradizione precolombiana con influenze spagnole e africane. L'area in cui è diffusa la musica andina abbraccia l'ovest della Bolivia, il nord del Cile, il nord-ovest dell'Argentina, le montagne dell'Ecuador, il sud-ovest della Colombia e la regione andina del Perù. La musica andina è costituita da una grande varietà di generi associati a differenti situazioni della vita sociale, come le feste popolari, i lavori domestici e i momenti istituzionali o celebrazioni, come i matrimoni. Viene suonata in modo differente anche a seconda del luogo dove viene eseguita, al punto che esistono varietà regionali dei differenti generi. La musica della Bolivia ha una lunga storia. Tra tutti i paesi andini, la Bolivia rimane forse la più culturalmente legata alle popolazioni indigene. Come la maggior parte dei vicini, la Bolivia è stata a lungo dominata dalla Spagna e dalla sua cultura. Anche dopo l'indipendenza, la musica boliviana si basava in gran parte su forme europee. Nel 1952 una rivoluzione stabilì riforme che includevano la consapevolezza culturale e politica dei nativi Aymara e Quechua e la promozione del folklore nativo.
Tra gli strumenti musicali tradizionali boliviani vi sono il charango, il ronroco, la zampugna, la quena, il bombo, la huancara, il recoreco, insieme a violino e chitarra.